Ma cosa vuoi che cambi la poesia? Tutto resta così, sconnesso e vago. Tu continui a ruotare nel tuo giro. Io nel mio giro piruetto e cado. C'è un centro qui perdersi e trovarsi. Parole, forse? Non ci crederai, ma il guscio delle cose, bada, resta oltre il reale che via via simbola. Forse la poesia cambia una vita, la mia che si arrovella nel suo gioco, tra perfidie e allegria, lucida e nuda, man mano che nel tempo si depura, goccia a goccia il deserto e la paura, ma che poi si far ricca di stupori e avverte caldo il grido e la follia allo svariare muto della luce nei lumi che si spengono e altri lumi che si accendono via via.